Preferisco il silenzio ora. Sono stanco di questo mondo, di questa gente, di essere invischiato nel groviglio delle loro vite. Dicono di aver lavorato tanto per costruire il paradiso, per poi scoprire che è popolato di orrori. Forse il mondo non viene creato. Forse niente viene creato. Un orologio senza orologiaio. È troppo tardi. È sempre stato. E sarà sempre. Troppo tardi.